Nizzo, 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 nizzo A prendere il sole e orto lì? Cosa cazzo sta succedendo? Nizzo, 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 come fa fare versi se è m... Nizzo Sono composti da pochissimi poligoni, sembrano di cartoncino, di carta festa Nizzo, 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 nizzo Adesso arriviamo veramente al succo dello schifo Molti si staranno chiedendo ma come mai Wolf Team Che Wolf in inglese significa lupo Beh, semplice, il gioco si chiama Wolf Team Per questo Uno stiaffo ti ribalto No vedi come salta, madonna salta come un ceppo di legno Ragazzi è ridicolo, ragazzi è Lizzo, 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 Lizzo Morto subito però ho nemmeno il tempo di dire vaffanculo Vaffan, vaffanculo Vaffan, vaffanculo Lizzo, Lizzo Allora basta Che sia un colpo solo